Pazzo, grazie ai commercianti via Franco Sorelli, anche se la maglia è una maglia particolare, comunque sempre della scelta allo stadio di Giorgio Tonino. Ora ci divertiamo con l'Under 18 del Nazionale. Con una rete per tempo, gli azzurrini Under 18, guidati dal selezionatore Roberto Baronio, ex Grifone, hanno sconfitto una indomita Romania in un incontro amichevole che ha visto al Carlo Angelo Luzzi di Gualdotadino una splendida cornice di pubblico nonostante i capricci del tempo. Notati tra i 2000 spettatori, l'ex allenatore del Gualdo Paolo Beruatto, che ha salutato la prima convocazione del figlio in questa rappresentativa giovanile, e Gigi Di Biagio, allenatore della Nazionale Under 21. L'accoglienza a giocatori e dirigenti delle due nazionali da parte di Gualdo e di Fossato De Vico, che ne ha ospitato gli allenamenti, è stata ancora una volta calorosa e molto apprezzata. Quest'ultima gara della stagione è stata decisa da due giovani speranze romaniste, Bordin e Tuminello. Nel primo tempo, al 34esimo, è stato proprio il centrocampista Alessandro Bordin, il migliore in campo, a rompere un sostanziale equilibrio in campo. Si conquista una punizione 10 metri fuori dell'area di rigore e con una magistrale punizione fulmina l'incolpevole Suciu. Al 17esimo del secondo tempo, magnifica azione di contropiedi dell'Italia, che con due tocchi libera in verticale l'esterno Pierini, che in piena area viene affrontato e abbattuto dal difensore rumeno Ghita. Fallo netto e calcio di rigore decretato dall'arbitro Federico Praiola. Marco Tumminello trasforma con un potente tiro che si infila alla sinistra del portiere Pogliana, inutilmente proteso in tutto. Minuto 17 del secondo tempo, la nazionale italiana realizza il secondo gol grazie al numero 9 Marco Tumminello. La Romania reagisce e alla mezz'ora sfiora il gol che avrebbe potuto riaprire la partita. Ma la palla scagliata da Grecu su punizione colpisce l'incrocio dei pali alla destra del portiere italiano Leonardo Marson e al numero 9 rumeno non riesce la facile deviazione di testa. Veramente